Ah! Ah! Un po' più accentato Non è Secondo me non è Un dato modulo Non guarda chi c'è C'è anche il soccorso Come va? Tutto bene Ragazzo? Non si vede bene Si vede bene Non si vede bene Non si vede bene Non si vede bene Non si vede bene Corri Ciao Buongiorno Ciao Senza Presa Bravo Paolo Spazzare Via Calma Due Non c'è no Adesso Siamo All'antagno Fuori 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 Grazie. Grazie. E lì, lì. Palla, due. Paolo ce l'hai. Grazie. Grazie. No, ma perché c'è adesso? Tre mille. Tre mille. Tre mille. Tre mille. Tre mille. Oh, puttala. Giro. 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 Bravissimo. Bravo! Ce l'hai, ce l'hai. Aaaaah! Grazie. Aaaaaah! Piena da vicino, eh? Piena da vicino! Piena da vicino! Bravo! Bravo! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Dai, dai una mano. Fai con calma, Luca, non c'è fretta. Uno viene, uno va. Vedi? Bravo! Bella, peccato. Torna, Luca! Torna, Luca! Di qua, di qua, di qua! Ti aiuta! Questa è la nostra, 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 nostra... Angolo, bravo, Dani! Mattiamo a uomo anche oggi col castello per fargli fare il bordo. Anche se anche oggi mattiamo col castello... Non scambia nessuna c'era, eh? Ho visto in campo, ho visto in centro. Tutti uno su uno... Uno per uno! Un po' vicino! Eccolo! Fa niente, fa niente, fa niente, è presa! Apri out e... Bravo! Bravo! Marco, butala! Bravo! Bravo! Dai, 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 dai! Dai, vighi! Luca, attento che scappa al nove! Guarda lato, di là, di là! Troppo Antonella è calata e... A contrastare queste... Dai, del nostro, dai, vighi! Dai, ragazzi, dai che fa freddo! Vole come duffi, 35 secondi! Ciao! C'è caldo, ma è meglio di quel che sopra... bene va bene va bene qua scorcia scorcia non può scappare troppo Luca no? bravo Luca da là meno tempo bravo dai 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 nuota nuota bravo dai Marco forte alta e cucio un passaggio in meno bella un tocca in meno ragazzi uno in meno bravi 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 grazie scappa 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 prima meno tempo scappa guardare a grazie scappa spettini espri calma, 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 calma dai, dai, andiamo cammino, calma, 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 calma Mettiti gli occhiali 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 Grazie. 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 Senza. Dai, va bene, con calma, dai. Con calma, ragazzi, calma. Non lo viene? Perché è in mezzo lì? Ma perché? Perché non ce la fa? Non lo viene mai, cioè, non si arrivano mai a tirarle. Dai, Matti. Apri, apri, Matti. Dai, Marco. Si, dove, Marco? Oh, che chiedevo? Oh, oh. Dai, Diego. Vieni, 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 che presa. Vedi? Dai, dai, Luca, vai. Dai, Vicky. Alza la testa, ce n'hai tre. Bravo, Luca. Via, scappa. Bravo, ce l'hai, ce l'hai. Fu in area. Buttala, buttala. Ok. Vai, Fede. Una palla. Una palla. Una palla. Marco, tutto ok? No. Ma perché non c'è questa palla? Ma la palla ce l'avete? Sono una. È il monopalla. Come è Marco, male? No. No. Bella idea, bella. Vai, Dani. Non deve. No. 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 No, no. Grazie. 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 Alvitro. Fuori gioco. Alvitro. Devi svegliare. Il chilometro è fuori gioco. Ma questo lo vede anche un non vedendo. Questo era veramente fuori gioco. Ma come cazzo sei messo? Non ho la fiscata. Oh, allora? Bravissimo Diego. Scappa Marco, scappa. Tranquillo. Tranquillo. Con calma. Giocare alla palla. Giocare. Presa. Vai Barda. Tutta. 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 La parte del progetto. No, non lo so. No. Non lo so. La parte del progetto. Stai. No, no, non lo so. No, non lo so. No, no, no. No, non lo so. Dai. Grazie. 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 Spazzare. Oh! Uscire, dai! Presa. Oh ragazzi, sveglio! Va bene, con calma ragazzi, dai! bravo luca va bene nera va bene nera torna indietro sono vicino parti Marco Matti bravo prendi lo cucciù dai che presa Matti bravissimo dai che presa Diego guarda che scappa Luca scappa Luca scappa Luca bravo Luca bravo bravo buona bravo buona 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 grazie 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 albitro non fare più danni albitro non farne più danni grazie cazzo Ma c'ha ragione, cosa la munisci? Ma cosa la munisci che c'ha ragione? Grazie. Guarda ragazzi, state calmi, dai! Presa, bravo! Bravo! Vota! Vai, vai! Non ti fermare! Grande! Calcio è blu! Calcio è blu! Pettinello, devo uscire dopo! Aia, aia! Dai, facci che, facci! Guardi! Guardi! Sesta! Sesta! Torno! Porta! Inito! Eeeeee! Guardi il cazzo! Non vede il cazzo! L'incapace mondiale! Questa è la nostra! Vai, vada! Che ce la fai! Vai, vada! Che ce la fai! È la sua! Che punto! Che ce la fai! No! Cosa? Grazie. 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 Il cartellino. Arbitro. Dani stai tranquillo. Stai giocando bene Dani. Va bene così. Va bene così Dani. Il fischio ce l'hai deciso però. Via. No. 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 Non è retropassaggio. No. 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 dai papilla dai auto è così dai Marco dai Marco Marco vai Marco vai dentro tranquilli vai dentro vai più avanti la balla vai a colpire di testa da 4 a 0 a 3 a 2 a 1 mamma mia grazie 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 questa è lì ma dai metti la zacco sali dai che manca un minuto sali vai ma a te che ti arriva minchia minchia bella mano tempo sali vai in mezzo dai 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 vedi forza il minchia ma dovrebbe essere finita causa nebbia non si ferma è un po' continuato ma no occhio a destra occhio a lungo anche fuori va bene grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti dai vedi dai vedi grazie a tutti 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 e dietro guarda davanti all'uomo presa dai fede dai dai marco va bene presa oh maria ce l'hai ce l'hai ce l'hai calma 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 oh no oh no bella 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 oh no oh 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 bella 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 largo palo largo palo palo a sinistra bella bravo fede bravo fede bravo fede bravo fede bravo fede Grazie a tutti. Prova la fede. Come cazzo si fa ogni domenica, ogni santa domenica. Prova la fede. Luca sulla ribattuta, Luca. Attento, corti. Questa è la bici. Corpo basso. Corpo. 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 Ma. Grazie. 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 Fuori in gioco! Fuori in gioco! Fuori in gioco! Vado via, vado via, vado via! Dai, dai, dai! Non mollare! Non mollare! Non mollare! Oh! Oh! E' retro passaggio! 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 Vai bene! Vai, Dani! Vai, Dani! Vai, Dani! Succede l'inforzamento? Pure con la contrattura sei numero uno! Dani! E' retro passaggio! Lo sento con il mio lavoro! Lo sento con il mio lavoro! L'ha sbagliata! Sì! Ma non c'entro la loro! Cioè, tu deve applicare un regolamento! Qui la munizione! E' la sverso! E' come riesce! E' lui! Ho vinto! bravo ragazzo dopo prendi almeno il luglio e vai a scuola capito il cazzo no no l'albitro l'albitro ragazzo ragazzo l'albitro ragazzo l'albitro perché vengono poi non si schiare sali i piedi sali i piedi vai i piedi bravo scappare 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 grazie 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 grande ma no sono due qua a destra a sinistra e dietro l'uomo la prende lui bravo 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 bravi ragazzi davanti davanti ancora guarda guarda a sinistra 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 bello, bello, bello dai Luca, eccolo calma, calma calma bravo, bravo Diego dai che presa calma, calma calma buona, buona dai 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 Sì, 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 tutta la vita. Occhio, occhio! Non succederla di prima! Tranquillo, eh! Stiamo a tenere il fettore! Milan, è lunga, manca mezz'ora! Davanti l'uomo! Vieni a prenderlo! Sali! Sali! Le mani! Bravo, fede! Bravissimo Luca, è presa, anche! È lì, è lì, è lì, è lì! Calma! Mano! Mano, senza fuccio! Attenzione! Grazie! Alza la testa! Ok! Che bella! Vai, lì! Vai! Fai, lì, chiamo! Chiamali! Qualcuno rimane, eh! Vai, fedele! C'è colpa! Vai, lì! Vai, lo cambio! Calma, calma! Giacala, giocala! Sì, sì Guarda Ma non l'ha mai toccata Ma non l'ha mai toccata Ma guarda, mi sono andata a dire Ma non è ormai via Ma io l'ho fatto regolato Ma non è ormai da sola Ecco Dai, dai Bravo, Levi Dai, prestalo Presa Dai, dai Dai, dai Dai, dai Calma Calma Ragazzi è lunga, calma Anche E' lunga Quello che ti dicevo io E' stato io Ma è quello che ti dicevo io E' quello che ti dicevo io E' quello che ti dicevo io Guarda il lato, eh Il lato, faro Guarda Ma questa è sua E' tua E' tua E' tua Così Uscire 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 Presa Tienilo, tienilo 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 Così Presa Presa Bravo E' partito Bene Bene Così Dai Dai Blu Tagliala Ti ha fatto male Aspetta Ti ha fatto male Più Adè Adè Dai Così Non volare Dai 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 Tu padre ti fa Doppio hamburger Dai Dai Che Gargio sta facendo Gli hamburger fuori Dai Che Gargio sta facendo Dei cantare Gli hamburger fuori Vede Vede È lunga Mancano 25 minuti E' all'orologio giusto Occhio Occhio che riprende Tranquilli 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 Sorridere Sveglia Sveglia Senza Tre Presa Dai In piede Ecco Tira Tira Guarda la palla Guarda la palla Alta la palla Alta la palla Buona Buona Eccola Lungo Lunga Schiappa Buona Buona Bravo Una vicino Te l'hai Appoggia Non perderla Non perderla Vinta Bravo Calmo Cambia Tutta Aspetta Aspetta Mamma Che brutto Vai Cambia scuti Fai uscire scuti Con calma Stanno cambiando Stanno cambiando Sì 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 Grande Tecnico C'è un po' di mezzia Non è abbastanza? Si Vede che te ci vedi piano Eh Non è ripropi Il sole E ripropi Eh Si fa partire Si fa le brate Non c'è interesse Che si fa Se si fa Tu L'arri Eh Luca Bravissimo Checco Alto Così Ok Torniamo Bravissimo Tieni tu Aspetta Aspetta Grazie. Grazie. Scarico. Largo Paolo, largo. Parti Ale, vai via. Vai via. Si. Calma, cucciù, scarica. Ok. Puntalo. Bravo Diego. Bravo Ale. Andiamo ancora, andiamo ancora. Bravi, bravi. Si gioca così, eh. Salto. Dai, dai. Dai che non ne ha mangiere. Presa, su, giù. Vero. Paccato. Dai Ale. Sì. Cos'è? Dietro, dietro, dietro. Bravo Dani. Bravo Fede. Vieni, Dani. Vieni, Dani. Vieni, così. Devi andare. Vieni, Dani. Bravo Ale. Così si fa. Paccato, bella azione. Bravi. Vieni. Vieni. Vai in mezzo Vai in mezzo Sì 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 di diego grande bravo diego a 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 ragazzi movimento ecco bravo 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 vede palla per loro rimettere le rato vede palla per loro rimettere le rato vale fai tu vedi da destra vedi da destra vedi da destra forte forte colo laterale nostro dai in fondo eh palo in fondo a lui guarda tagliala qui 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 ok guarda andiamo andiamo l'uomo venoci bravo dai nasa dai gioca calma qua, è lunga, è lunga, calma è che presa bravo, bravo, aspetta facci respirare bravo Matti, presa Aute, tienila va bene, va bene, Aute lui è già pronto vai, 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 vai ma perché devi fare questo? ricordatevi che siamo noi eh, vabbè, però non chiamano anche quelli più no, no, no questa è una faccigliania anche vai, vai, vai vai che buono ti sono in grado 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 senza, senza senza ma passa qua scarica c'è Nero c'è Nero nera, nera, nera nera è nera al cavolo ma non lei hai vinto facci Luca fuori bravo Pietro bravo Pietro bravo Pietro tranquillo aspetta in ampienza in ampienza in ampienza una volta si diceva sulla linea adesso in ampienza bravo scappa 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 che bello bravo gioco bravo Albitro scusa decisione scusa scusa decisione non fischia toscia non fischia niente prima come già fischiamo è quello dopo di che se vuoi fare danni va bene fai giocare i ragazzi anche le prendiamo così ma come fai? ma guarda anche il guardaline bravo ma guarda anche questo calma ragazzi è lunga non c'è fretta calma guarda scuti bravo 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 dai Luca giro giro bravo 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 Siamo lunghi, siamo lunghi, faccio il recuperato. Valtaleo. Siamo dietro. Va bene, vieni lungo. Aspetta, aspetta. Aspetta. Tutto largo, tutto largo. Ti piego. Vieni a fuori, ve ne sto qua a noi. Vagliala. Vagliala. Tiro. Bravo Paolo. Tessa. Solo. Forza Marco. Aspetta. Bravo Paolo. Ma dove? Ma dove? Di qua. Buon gioco. Buon gioco. Vai. Vai. Vai Marco. Vai. Ma dove? Ma dove? Ma dove? No. Ma dove? Vai. Ma dove? cambia, cambia vai da solo bravo vai dentro Lele vai dentro manda dentro Lele Lele vai dentro Lele salta calmo calmo guarda il sistema è nella buca calmo calmo vai via andè gioca gioca aspetta dai out gioca out dai out aspetta giro angolo dai gira che prendi palla lì vieni Luca bravo bravo si dai Luca così buona aspetta Paolo aspetta aspetta presa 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 la mano la mano Emano Vai là c'è Bravo Bravo Marco Con calma Fede Gioca Porta Scappa Ale Vai via Ale Chiude Dai Ale Fai niente La prendi Fuccio tua Bella Vai adesso Ok Un calbito è la mano Poi vedi tu Ok Segni di nuovo Se ci ripensi Albitro è la mano Eccolo Dai Bello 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 Va bene Marco gioca Ma non ha detto niente Fate un mignolino Mignoletto Giro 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 Eccolo Dai Luca Questo è cos'è Adesso lo trova Adesso lo vuoi cercare Tipi Ma ti è un mullito Ma Vieni Acce Eccolo Eccolo Buono Adesso Eccolo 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 Bravo Bravo Ale Bravo Ale Dai Ale Dai Ale Dai Davide Sì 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 Aspettalo Aspettalo Presa Paolo Brava Presa Bella Dì Diego Oh E' la gola Dì Scarica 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 Bravo Altri Marti Forti Marti Dai La sta palla Va bene Va bene Nera Dai Bravo E fallo E fallo Accia Allora Paolo Porta Diego Dai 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 Vatti stai largo Che è per te Fare fallo Non fare fallo Bravo Dai Vabbè Qua sotto Certo Guarda che sta arrivando un altro relato Guarda che sta arrivando un altro relato Guarda di là Sul lato di Luca Dai Fabio Dai Fabio Proviamoci Faro Faro La tua Diciannove Luca Diciannove Non la perdiamo Va bene Va bene Va bene Va bene Va bene Dai Dai Luca Uno Uno per uno Presa Così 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 Presa Non la perdiamo Dai Dai Davide Largo Largo che la metti Largo che la metti Davide Dai che passa Davide largo E' buona E' buona Guardalo Guardalo Tu compagno Dai Iopo Dai Iopo Vinicolo Davide Dai Dietro Dietro Mette a campo Così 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 Va bene Ah no Bravo Fede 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 Almeno Pori Giorno Dai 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 Va via Dai Luca Si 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 Dai Siamo tutti distratti, siamo tutti distratti. Grande Tigran, uscire! Fuori, fuori, fuori. Fede davanti, Fede! Davanti al giocatore, non indietro. Porto, vengo! Gatti! Forse, forse. Vai gianta! Vai gianta! Fede, accompagnalo così. Presa! Fede in mezzo, Fede! Non servirà, Fede! Presa! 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 Non l'ha toccata! Buon du! Sì, sì, sì. No, no. Vicky! Guarda dopo il collega, guarda dopo il collega. Guarda dopo il collega. Vai! Sei minuti! Sei minuti! Sei di recupero? Sei di recupero? Oh, copri e live! Milati presa! Eccola! Eccola! Bravo! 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 Bianca era fuorisoco! dai che manca cinque minuti andiamo a prendere sto valore però faccia dietro non sarete mica stanchi le mani bravo Luca bravo Luca dai Luca bravo oppa vai calmo calmo vai Gianca così così non può fischia quello di prima che non poteva questo è l'ultimo senza bravo Davide guardiamo avanti bravo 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 calmo che roba è guarda Fede uomo uomo vai vai bravo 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 la devi giocare dove sono i difensori se sono saliti devi giocare dove sono loro la devi giocare dove sono i difensori se sono saliti le mani scappa dai dai senza paura bravo bravo gioca ma cosa? ma non era fuori ma cosa vedi? ma scusa scusa non l'ho visto scusa ha visto lui gioca Marco gioca Marco dai ancora l'arco dai vai via dai dai portami dai ragazzi dai ragazzi benvenuti dai ragazzi si scuola dai dai aspetta la cuccia bella bella torniamo torniamo famaglia bella half quella Diego gioca l'asse Buono! Stai lì che arriva! Marco! Buono! Senza! Bravo, fede! Buono! Vai, gioca, gioca! Mattia vai via! Mattia vai via! Merda! Mattia vai via! Va bene, va bene, dai!